capitato di conoscere un amico che aveva fatto questa esperienza, io era da un po' che ci pensavo e l'ho colta al volo. Non sono un medico né un paramedico, niente, ho messo a disposizione la mia esperienza professionale, io sono un piastrellista. C'erano diverse cose da fare, fra cui Casa Patrick. Poi la sera, quando si finisce di lavorare, ci sono tantissimi bambini con i quali è impossibile non avere rapporti, sono così teneri, così amabili e con un sacco di problemi. Io ho fatto amicizia soprattutto con due, Gil, che è un ragazzino che non ha le braccia, e con Gloria, che a dispetto del nome è un maschietto che farebbe intenerire un orso, e credo di andare a casa molto più ricco di quando sono partito, perché ti danno più di quanto dai te a loro. Je suis ici depuis 2011, plus officiel depuis 2012 pour aider à la Casa Patrick. La maison pour, oui, on a redéfini un peu le mot hier pour les enfants dans une situation vulnérable ou difficile. Alors, ça veut dire on a un grand mélange des enfants là, 90, 100, ça diffère, ça change presque chaque semaine parce qu'il y a des gens qui sortent, il y a des gens qui entrent. Avec beaucoup de différentes difficultés, ça veut dire il y a des gens avec des handicaps physiques. Il y a des retards mentaux, il y a des gens avec les maladies chroniques. Alors tous les cas vraiment, tous les spectres contribuent. Et avec les projets qu'on a depuis la fin de 2012, on veut améliorer un peu les soins, le niveau de soins, le niveau d'éducation. Il n'y avait pas d'éducation en avant. On veut, oui, un peu... Oui, établir un système de réhabilitation au lieu de seulement placer les enfants là et ils restent là. Donc, pour savoir de quoi il s'agit de notre travail, il faut savoir un peu la situation générale ici au Congo ou à Kinshasa. Ça veut dire qu'il n'y a pas beaucoup de structures pour les handicapés, il y a pour beaucoup de familles, ils n'ont pas de moyens de s'occuper avec ces enfants qui ont un handicap ou qui ont un problème fondamental qui les empêche d'être autonomes. Ça veut dire qu'un enfant dans une famille africaine doit aider du début. Un petit fille, je ne sais pas, dès qu'elle peut marcher, elle doit faire des choses. Non? Même les garçons, ils sont envoyés, ils aident, ils sont ils participent au travail dans la famille. Un enfant qui n'est pas autonome, qui ne peut pas marcher, qui ne peut pas utiliser, sert à rien. Ça sonne un peu cruel, mais c'est un peu comme ça. Ça veut dire la famille qui est peut-être dans une situation économiquement pas stable, elle va chercher se délivrer de cet enfant-là. Tous nos enfants sont abandonnés, presque tous les enfants. Il y a un petit nombre qui sont visités par leurs parents, par des membres de famille. Les autres, ils sont placés ici un moment et on revoit les parents jamais. C'est là, ok. Vous venez voir. Oui, vous pouvez aussi prendre la douche. En français, c'est quoi? Countdown. 10, 9, 8, décomptage. Vous connaissez les décomptages? Ok, on commence avec 10. Et 0, ça veut dire qu'on va ouvrir ça. Est-ce que ça fonctionne d'abord?
Et ça, c'est même ça. Même ça. Ok, elle va faire comme ça. Ah, non, pas de comprendre. Elle a gardé les bons. Ok, elle va faire comme ça. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Bravo Gloria. Bravo. Ah, voilà, Gloria. Non se lo può fare. Voilà. Voilà, Gloria. Usa la mano. Usa la fuoco mano. Se non può vestire. Usa la. Voilà, Gloria. Bravo. Bravo Gloria. Yeah. Cosa vuoti? Cosa vuoti? Bravo Gloria. Ho avuto modo di lavorare come fisioterapista a Kimbondo, quindi ho dato una mano ai fisioterapisti che già lavorano lì, sono 2 fisioterapisti congolesi e la mattina con loro trattavo i bambini, più che altro bimbi della neonatologia e di Casa Patrick. Al pomeriggio invece andavo a lavorare insieme agli altri volontari e ci siamo occupati di rimettere a posto i magazzini e fare un'operazione di stoccaggio e di inventario del materiale che era presente nei magazzini. Soprattutto il mio compito è stato quello di rimettere in ordine e fare un inventario degli ausili ortopedici, quindi carrozzine, bastoni canadesi, deambulatori e tuttori vari. Flaviana, Antonio, Agnese, tutta la famiglia. Grazie tante. Merci beaucoup. Hein. C'est génial. Je pouvais seulement les saluer. Je salue papa Antonio, maman Flaviana, Agnès, Chiara, qui est encore Matteo, Andrea, Gigio, sempre tutti in Italia. E salutare. Io ho conosciuto la pediatria di Kimbondo tramite i miei genitori ormai 6 anni fa, quando abbiamo ospitato un bambino che viveva nella pediatria ed è venuto qui in Italia per essere operato al cuore, è stato operato a Milano e poi l'abbiamo ospitato qui per un mese e mezzo a casa nostra. L'incontro con DMRC mi ha fatto pensare di fare un'esperienza a Kimbondo come fisioterapista. Io ai tempi già lavoravo come fisioterapista, anche se il desiderio di una missione umanitaria mi era già venuta dai miei studi, da quando studiavo ancora all'università. Questa idea è stata rinforzata dai racconti degli amici biellesi che hanno potuto andare alla pediatria di Kimbondo e mi hanno raccontato delle loro esperienze.
Cristel, ti distruggo, ti uccido. Allora, qua ragazzi, dai, sto utilizzando io le persone, dai. Io sono così un buono, io... On les prénoms. Voilà. Est venue Laura et ils sont venus aussi Paolo, je crois. Oui, Paolo. Cosa c'è? Quest'anno sono finalmente riuscito ad andare a Kimbondo, sono andato nel mese di agosto e devo dire che è stata un'esperienza unica, un'esperienza totale, veramente mi ha arricchito tantissimo. Lavorare con i bambini giù a Kimbondo è stata veramente una bella esperienza, perché devo dire che per la mia esperienza lavorativa, per quello che faccio qui in Italia, il lavoro che ho fatto giù a Kimbondo è stato totalmente diverso. Io non mi occupo di lavorare con i bambini con problematiche neurologiche qua in Italia. Gli ultimi giorni che sono stato lì a Kimbondo è stata veramente dura pensare di ritornare qua in Italia e abbandonare tra virgolette quel posto, perché devo dire che ci ho lasciato un pezzo di cuore e non vedo l'ora di tornare a riabbracciare questo pezzo di cuore che ho lasciato.